Vedo dichiarazioni che ci fanno pensare che per qualcuno l'autonomia debba essere l'equa divisione del malessere. Facciamo in modo che diventi l'equa divisione del benessere. Esattamente con la stessa penna usata 7 anni fa per indire il referendum consultivo sull'autonomia, il presidente della regione Zaia ha firmato a Palazzo Balbi la lettera indirizzata al presidente del Consiglio Giorgia Meloni e al ministro per gli affari regionali e le autonomie Roberto Calderoli, che chiede la riapertura del tavolo di confronto col governo per l'attuazione della riforma. C'è tutto un cronoprogramma e un timing da rispettare e va rispettato con convocazioni anche per quanto riguarda noi della consulta regionale per l'autonomia. Dall'altro però penso che ci siano tempi per poter arrivare a fine anno per avere già una bozza di accordo. La riapertura della contrattazione col governo segue a stretto giro la pubblicazione in Gazzetta Ufficiale della legge sull'autonomia, che sarà operativa dal 13 luglio. Si parte dalle 9 materie in cui non sono richiesti i LEP, i livelli essenziali di prestazione, politiche del lavoro, istruzione, salute, tutela dell'ambiente e dell'ecosistema, ma il Veneto è pronto anche a trattare per le altre 14. Da sempre abbiamo realizzato dei dossier, 23 dossier, ognuno per ogni materia. Questo ci permette di poter trattare con cognizione di causa, cercando di portare una proposta di autonomia differenziata per il Veneto che sia di efficienza, di responsabilità e soprattutto che sia vicino ai cittadini e che non complichi la vita ai cittadini. C'è poi un'altra richiesta di autonomia che si apre, quella che riconosca lo status speciale di Venezia, che non deve essere più intesa come un parco giochi per turisti. Come si parla di Roma Capitale non capisco per quale motivo una città che ha uno standing internazionale unico non debba avere un'attenzione dal punto di vista giuridico. È un'attenzione che noi chiediamo, che non si può limitare solo a rifinanziare la legge speciale, ma deve essere un'attenzione a 360 gradi anche giuridicamente. Pensi solo al tema, ma questo lo possiamo vedere nell'autonomia differenziata, del rapporto con la laguna.